con la sala del capitolo. No, adesso. Facciamo, se volete, lo facciamo. Andiamo a vedere perché Venezia Heritage, che forse voi la conoscerete, alla quale si deve anche il restauro della Pala d'Argento Dorato, ha finanziato i restauri della sala del capitolo. E quindi sono esposti tutti i 90 progetti che sono stati restaurati. Noi invece in mostra io non ci sto. Se volete andiamo, sempre volentieri. Anche perché c'è tanto da raccontare, ci divertiamo. Se poi siete a spasso per la città e volete andare a vedere un'altra collezione, come abbiamo fatto l'altra volta, allora andate a visitarvi la sala del Museo Diocesano. Anche perché a Santa Apollonia avete il chiostro più antico di Venezia, quindi se fate entrarci o per la Biennale. Quando si potrà fare? Allora, sicuramente il Tesoro di San Salvatore, perché tanto da 5 a settembre andiamo dopo che è aperto. Se noi metto d'accordo con il Natalino, vi porto i figli. Si possono cavalcare entrambe la possibilità. Invece approfitto, perché l'oreficeria non c'è perché non si sente, perché sente di no, ma c'è tanta confusione. Invece approfitto, anche se si è parlato di oreficeria, di dirvi che magari ci facciamo una giornata dedicata al Tesoro di San Salvatore. E quando lo aprono a settembre, oppure ci si organizza anche prima. Però io in questo momento approfitto che dice qua la Susanna, mi sto anche occupando di vetro. Allora, siccome in questo momento mi trovate spesso all'isola di San Giorgio, alle stanze del vetro, che conoscerete come progetto, no? Abbiamo già studiato e lavorato su Skype tutta la produzione Venini. In questo momento c'è la mostra Fragile, avete avuto occasione di andarla a vedere. Se vi fa piacere, io non ho avuto un approccio al contemporaneo semplice, perché nasco proprio dalla scuola fiorentina, cioè gli storici dell'arte, quelli ancora della scuola longhiana, va bene? Quindi per me non è stato facilissimo avvicinarmi al contemporaneo come è la Biennale di Venezia, che è l'altro volto poi della città, no? Al di là dell'antico. E vi assicuro che invece questa mostra dedicata al vetro contemporaneo Novecento, che ci propone da Duchamp fino a Damien Hirst, diventa una metafora del vetro proprio che attinge al nostro immaginario collettivo, a quello che è proprio la metafora interiore del vetro, e quindi si riesce a declinarlo attraverso opere non sempre invidiate in tantissimi modi. Allora io spesso, siccome è tutto gratuito, perché è gratuito l'ingresso, per farla insieme a me basta prenotare un numero, io faccio riferimento alla Vanna, mi piace proporla perché con le persone interessanti io vi do il mio filo rosso, ma poi in realtà lo costruiamo insieme, sicché se vi fa piacere, che sia un gruppo, che sia due, possiamo fare anche questa esperienza. Così là ci conosciamo davvero, perché quella è una mostra che consente di interagire su tanti piani, più di quanto magari stasera si è deciso a fare con l'oreficeria. Domanda? E Museo del Vetro quando? Allora, stanze del vetro, voi come siete messi? Volete che si pensi? Siamo messi bene dal 25. Esatto. Dal 25? Di che Dal 25 di dopo facciamo pubblicizza la cosa mostra del volete? Morosino. Allora, legata alla mia esperienza del vetro, la Susanna giustamente mi racconta, visto che questi due lati di me che sono quelli dello studioso, che sempre immaginare l'archivio di Stato fissi a studiare, l'altra parte di me che ha bisogno di stare in mezzo ai ragazzi conosce persone come la Susanna, e quindi si arriva a progetti nella scuola come la mostra che adesso è in corso alla scuola Morosini, dove hanno lavorato due classi, una terza e una quinta, e che ha visto veramente la collaborazione di persone di formazione diversa, perché si andava appunto dal maestro vitraio fino al design, fino a chi realizza ancora le perle di vetro come Mulai, quindi di tradizione diversa, ma che conosce disegnatori, quindi è stata un'esperienza straordinaria, perché poi i bambini ti restituiscono tutto quanto tu riesci a trasmettere, soprattutto non con le parole, esattamente come tutte le arti applicate consentono di fare a volte più delle arti monumentali. Quindi il fascino di questo aspetto è anche quello, di avere la possibilità di sperimentarlo con i ragazzi, di arrivare anche a progetti portati avanti da persone che si dedicano alla scuola in un modo particolare, credo che sia ancora un'occasione preziosa. Palazzo Carminati. Palazzo Carminati.
Stabiliamo se volete un sabato, una domenica, un venerdì sera. Come Quando va, dillo tu. Dillo tu. Ma anche un venerdì alle 5:30 la mostra chiude alle 7. Non so se si va bene. Dopo il 30. Dopo il 30 di giugno, il primo venerdì dopo il 30